buon p***o, mannana fare il diss il negro trasporter nel benz ti rompo lo sterno con le triple s giocare il negro con il dregos stupido vecchio tu compri tn ti brucia da dentro siamo dei cloni bambini selvaggi di razzista c'ho solo i diamanti i gemmi africani sono neri e bianchi di russi mafia ti chiammi ora il russi mafio te sceg ti torno hai con la tv in cui in cui in cui in cui il Non c'è un'altra cosa? le ha prese ma le ha anche a casa a casa Negro trasporto nel pants Negro trasporto nel pants Giovanni è negro col dreggo ti spengo Ti brucia da dentro Siamo dei groni bambini selvaggi Ragazzizzo al sole diamanti P.M.L.R.I.S. Gallagher Allora, le due È fuori diamanti razzisti Il video su YouTube Stupida verdura, sei rip Social media mi fanno diventare rich Tu non sei un cazzo di drop shit Yeah, really no Sei rip, stupido Viego, mamma ueo Sto avanti bro Bumber mulatto centroamericano in attacco Tu volevi il diss Ti ho fatto lo swish Negro Sto in un altro mondo Ti sei rimasto dieci anni indietro You know what we're talking about Stupida verdurita Stasera golf club Voghera Flex boy I più forti del game Ci vediamo stasera ragazzi Spacchiamo tutto Spider gang nel posto P.M.L.R.I.S. Gallagher Sp??? Spacchiamo tutto remplacchiamo buck